Ciao a tutti cari amici, bentornati sul canale Humaniores. Voi vi direte oggi dove ci hai portato? Siamo forse nel deserto? No, non siamo in un deserto, non preoccupatevi, siamo in una meravigliosa località di mare. Vedete dietro il mare? Sapete dove siamo? Ci troviamo a Pachino, sulla punta sud-est della Sicilia. Guardate che meraviglia questa piccola baia. Siamo nella zona di Playa Caratois all'italiana, probabilmente con una pronuncia francese sarebbe Caratois. Di cosa parliamo oggi? E oggi ci occupiamo di come si fa una narrazione al passato in italiano, come possiamo raccontare una breve escursione o un weekend o una bella vacanza che abbiamo trascorso in questo caso al mare. Diceva appunto raccontare una bella giornata al mare come oggi. Sono due i tempi principali che in genere i ragazzi imparano ad utilizzare. Uno è il passato prossimo, il secondo invece è l'imperfetto. Il passato prossimo è un tempo composto, quindi è un tempo costituito da quello che in italiano si chiama un ausiliare, cioè il verbo avere o il verbo essere, e un verbo che noi coniughiamo al participio passato. Si diceva qual è la differenza tra il passato prossimo e l'imperfetto? Attenzione, perché questo genera molte difficoltà. Ad esempio, io insegno la lingua alle persone di madrelingua tedesca e spesso i verbi vengono confusi perché l'imperfetto, così come viene utilizzato in italiano, non si trova nelle lingue tedesca, ad esempio. In genere quello che si spiega agli studenti è che il passato prossimo si utilizza per le azioni che sono concluse. L'imperfetto si utilizza per le azioni che si sono ripetute. Andiamo a vedere alcuni esempi. Se io sono stato ad esempio una settimana al mare, come questo è il caso, se dovessi dire, se voglio spiegare, voglio raccontare quello che ho fatto la mattina, e la mattina io sono stato ad esempio tutte le mattine in spiaggia, invece di dire tutte le mattine sono andato in spiaggia, in italiano posso utilizzare l'imperfetto e dire la mattina andavo in spiaggia oppure la mattina andavamo in spiaggia. Quindi se io racconto ad un mio amico quello che ho fatto durante le vacanze e gli dico la mattina andavamo in spiaggia, lui capisce che tutte le mattine regolarmente noi andavamo in spiaggia. Cosa accade invece se voglio raccontare che una sera, ad esempio lunedì o mercoledì, siamo andati in pizzeria, siamo andati a mangiare la pizza? Utilizzeremo anche in questo caso l'imperfetto? Assolutamente no, in questo caso noi utilizzeremo il passato prossimo, per cui diremo, ad esempio, supponiamo che la sera mangiavamo sempre nel villaggio, ma una sera siamo andati a mangiare pesce al ristorante. Cosa dirò io al mio amico? Io dirò la sera mangiavamo sempre nel villaggio, mercoledì siamo andati in pizzeria. Vedete? Quando voglio parlare di un'azione che si è ripetuta al passato uso l'imperfetto. Quando voglio parlare di un'azione che è accaduta una volta soltanto o in alcune occasioni specifiche, potrei dire lunedì e martedì siamo andati in pizzeria, a quel punto ricorro al passato prossimo. Un'altra raccomandazione, attenzione, in italiano per parlare al passato esiste un altro tempo che è il passato remoto. Ve ne do alcuni esempi: io mangiai, io andai, io vidi, io giocai, io parlai, eccetera eccetera. Quando usiamo questo tempo lo usiamo per parlare di azioni che sono accadute al passato, quando vogliamo sottolineare che c'è una certa distanza
nel tempo rispetto a questa azione. Quindi per dire che la settimana scorsa dirò che sono andato a mangiare la pizza, un anno fa potrei dire noi andammo in Sicilia, un anno fa noi vedemmo un bellissimo spettacolo in teatro. Un'altra raccomandazione: il passato remoto viene poco utilizzato da coloro che parlano, diciamo, i parlanti dell'Italia centro-settentrionale, viene prevalentemente utilizzato dai parlanti dell'Italia, diciamo, centro-meridionale, per cui è difficile che sentirete un veronese, un milanese, un bolognese dire noi andammo, noi vedemmo, noi giocammo. Questo tempo verbale quindi viene poco utilizzato nella lingua parlata, diciamo, nel nord. A sud invece può essere utilizzato. Inoltre voi dite, ma allora se non lo si utilizza così tanto perché dovrei impararlo? Perché invece viene utilizzato tantissimo nella letteratura, anche in quella dedicata ai bambini. Quindi nelle favole, nelle fiabe, per i bambini voi incontrate il passato remoto, oltre che in tutta la produzione della letteratura importante. Per cui è un tempo che vi serve conoscere, se non altro quando dovete ascoltare un racconto, leggere. Un'altra cosa, il passato remoto è complicato dal punto di vista morfologico, nel senso che spesso presenta numerose eccezioni, quindi diventa anche più difficile imparare a coniugarlo. Con un passato prossimo generalmente è sufficiente imparare il participio passato e si riesce a sopravvivere, si riesce a vivere, si riesce a comunicare. Molto importante però poter utilizzare entrambi i tempi di cui oggi vi ho parlato. Qui dunque il passato prossimo e anche l'imperfetto. Ultima raccomandazione, poi abbiamo terminato il video. L'imperfetto lo si usa, dicevamo, per le azioni che si ripetono al passato, ma lo si usa anche per la descrizione al passato. Ad esempio, quando ero bambino ero alto così. Quando eravamo bambini andavamo spesso al mare o in vacanza in Sicilia. Ok, siamo così giunti alla conclusione di questo video. La questione è articolata, diremo un po' complicata, quindi richiede sicuramente un po' di ripasso, un po' di esercizio. Importante è sempre ascoltare i parlanti nativi, guardare dei film, ascoltare delle canzoni, in modo tale che il nostro cervello possa acquisire queste strutture, queste forme, senza dover sempre imparare tutto, diciamo, da un punto di vista troppo logico, razionale, ma semplicemente imparando a riconoscere i contesti nei quali viene utilizzato un verbo piuttosto che un altro. Un caro saluto intanto da Pachino e a presto!